portatile interessa che mi prendo solo un pompa aspettate prima di mettere il foglio mi tolgo un po di vita avete colpi del lancio di granate augurio rega aspettate avete colpi lancio di granate aspettate pure per me per metterla l'over che lo faccio pure io basta basta non perdete troppa vita chi ma chi manca io dai veloce porco dio ok a post metti metti palò porco dio ma chi c'è l'acqua l'orega ma chi c'è l'acqua l'orega nessuno ma chi cazzo l'ha detto di metterlo io ho capito mi faccio darmo così mettiamo il foglio io ho visto posizionare la piazzone e ho detto solo aspettate prima di mettere il foglio ma pensavo se ne avesse qualcuno ma mannaccia la puttana io ho detto io ho detto io la penda gaga nooo che carocchiero bull io eeeh anche io